5, 4, 3, 2, 1, via! Destra 5 più, doppia tieni, doppia tieni! A re, sinistra 3, in destra 4, per sinistra 4, 20, sinistra 4, 20, destra 5 corta, 30, destra 5 corta, 30, destra 6 fidati, 40, e occhio Scicani, ingresso sinistro, occhio Scicani, ingresso sinistro. Uscire destra 6 lunga, doppia, 20 sinistri, doppia, 20 sinistri, in tornante destro, in tornante destro, sinistra e destra 20, destra 5, per sinistra 4 chiude, sinistra 4 chiude, occhio avvallamento, destra 6, chiude, eh, destra 6, sinistra 4, e destra 4 meno, sinistra 4 e destra 4 meno, sinistra, per sinistra 5 diventa 3 chiude, diventa chiude 3. Destra 6 doppia, tieni, destra 6 doppia, sinistra 4, destra 6 tieni, destra 6 tieni, e ai B, ritornante sinistro, gira. Uscire destra 6 lunga, uscire destra 6 lunga, e al re, ritardo, destra 1 tieni, al re, ritardo, destra 1 tieni. In sinistra, in sinistra, in sinistra, e destra 5 sudosso, fidati 40, e al cartello sinistra 5 più 20, e destra 6 sudosso, sinistra 5 più 20, eh, destra 6 sudosso, in sinistra 6. In sinistra 4, destra 4, occhio in sinistra 4, destra 4, occhio in sinistra 4, destra 6 sudosso, destra 6 sudosso, 80, e sinistra, destra, sinistra, corte, e all'ultimo sinistra il cartello, all'ultimo sinistra c'è il cartello 30, e occhio, scicca in ingresso destro, uscire destra, uscire destra, sinistra 3 sudosso, 20, e occhio, e occhio al parcheggio, entra sinistra, occhio al parcheggio, entra in sinistra, per destra 1, per destra 1, di nuovo destra 1 sporca, destra 1 sporca, e uscire sinistra 1, uscire sinistra 1, no, 20, Sinistra 4, sinistra 4, sinistra 4, tieni, in destra 3, no, 4 tieni, in destra 3, no, in destra, in sinistra 4, tieni, destra e sinistra 4, tieni, e al muretto destra 5, al muretto destra 5, in sinistra 5 lunga sudosso, 40, e sinistra 5, di nuovo, sinistra 5, in destra 3, tieni, sinistra 5, in destra 3, tieni, destra 3, tieni, questo è, in sinistra 3, tieni, in sinistra 3, tieni, in destra 2, in destra 2 sinistra 4 corda in alle zebre destra 1 alle zebre destra 1 sinistra e destra 6 sinistra e destra 6 in sinistra 5 lunga fidati e ritarda destra 2 ritarda destra 2 ritarda e destra 2 in sinistra 6 lunga apre 20 sinistra 6 lunga apre 20 sinistra 4 sinistra 4 sinistra 4 e occhio destra 3 meno e albiri sinistra 4 albiri sinistra 4 no in destra 4 no sinistra 4 no e alla sbarra sinistra 5 lunga tieni 20 e destra 5 corda e sinistra 6 lunga fidati sinistra 6 lunga fidati 3 50 e occhio scicani ingresso destro occhio scicani ingresso destro 60 destra 4 torna destra 4 tieni scusami in sinistra 5 meno sinistra 5 meno 30 e all'alberi agli alberi destra 4 lunga tieni destra 4 lunga tieni agli alberi in sinistra 3 lunga tieni sinistra 3 lunga tieni e a re il destra sinistra 6 a re il destra sinistra 6 in destra 4 in destra 4 in sinistra per destra 5 sporca sinistra per destra 5 sporca in sinistra 4 in sinistra 4 in al cartello destra 4 sporca in sinistra 5 in destra 6 sinistra 1 gira scusami destra 4 doppia destra 4 doppia tieni sinistra 4 sporca tieni eh sinistra 4 sporca in destra 5 lunga albiri fidati 80 e anticipa sinistra 4 corda anticipa sinistra 4 corda per ritarda destra 1 gira sinistra 4 corda e ritarda destra 1 gira destra 1 gira eh e dopo cartello destra 4 dopo cartello destra 4 in sinistra 5 lunga lunga sinistra 5 lunga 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 questo e sfiora a destra tieni in sfiora a destra tieni in sinistra 4 lunga corda in sinistra 4 lunga corda e destra 6 lunga tieni destra 6 lunga tieni in sinistra 5 50 sinistra 5 e alla fontana sinistra 4 destra 5 doppia alla fontana sinistra 4 in destra 5 doppia fidati doppia eh e albiri ritarda destra 4 lunga gira sinistra in destra 4 lunga chiude tieni destra 4 lunga tieni sinistra 6 lunga sinistra 6 lunga fidati 50 e albiri destra 4 meno albiri destra 4 meno destra 4 meno e al traliccio sinistra 4 sporca no al traliccio sinistra 4 sporca no e destra 6 in sinistra 6 fidati destra 6 in sinistra 6 fidati 20 e sinistra 6 sinistra 6 stop tornante destro stop 7.59 grazie a tutti i nostri amici a presto e aiutare a presto e aiutare